Alors bonjour à tous téléspectateurs de Télépaèse et aujourd'hui nous allons essayer de créer une nouvelle émission pour vous et nous avons choisi bien sûr le village de Santarebarada di Balagna. Santarebarada di Balagna, c'est un petit village qui se trouve au-dessus de l'île Rousse. Vous avez Ogiglione, vous avez Palmento et vous avez en même temps la vallée de Palazzi et Alzia. Et aujourd'hui on va essayer de découvrir ce village avec ses habitants. Et on va essayer un petit peu de voir un petit peu de l'histoire de tout ce village. Voilà. Nous sommes au centre du village de Santarebarada et on va essayer de rencontrer un petit peu les gens et qui nous expliquent un petit peu ce village, la vie de ce village, surtout l'hiver. Alors je me permets de vous dire de me suivre. Là, nous allons voir un monsieur, un invité, le premier invité d'aujourd'hui, qui s'appelle donc Étienne, qui est très connu donc dans le village. Et on va lui poser quelques petites questions. Alors là, nous sommes pratiquement près de la mairie de Santarebarada, puisque nous sommes vraiment dans le centre. E voilà. Bonjour Etienne. Allora, oggi siamo qui per un'emissione per far appena conoscere i nostri paesi. Et donc, on vous a choisi comme premier interlocuteur, disons. Come si passa la vita di paesi l'inverno? L'inverno non c'è quasi niente qui. E poi chi fa delle vostre giornate allora? Andiamo a caccia, facciamo un giardino, una vigna, che ci per fare? C'è che questo? Il n'y a pas d'activité dans le village l'hiver? Ah, non pas d'attività, che vuoi fare? La sera abbiamo un pasticcio. Ah. Diciamo mica la marca del pasticcio. O a mia anni. E ci resta assai vecchi quantunque in due paesi. Qui non c'è quasi più, pizzi. E chi facevano di tempi, giustamente, le persone anziane si rincontrano, chi facevano esattamente in dei paesi? Si giocava a brisca, a scopa. Usavamo la sciuppina, Ma qui sovente bene giocare a bocce, perché dopo mi va là in piazza. Bon, Étienne, en tout cas, merci. Et puis maintenant, on va essayer de continuer à faire le petit peu le tour du village. Et on va essayer de le faire connaître davantage sur l'histoire du village. C'est un beau village, Santarebarada. E io sono andato in una giornata, a dire, sto qui, poi sono andato in una giornata. Di che famiglia siete? Savilli. Sono le più grosse famiglie, Savilli. Savilli, le storie di Savilli Agostini, Poli, c'est la più grosse famiglia. Et d'où ils viennent? L'origine devient d'où? Di Corsica, Non, ma sono i cagnolini che sono tutti di qui. Attends, moi je suis moitié niolo. Maman è nioinca, sorti a Corsia. Mo bo, sorti a Corsia. E a mamma dai partacci. Je suis moitié, je suis mitigé, disons. Merci Étienne de ce petit interview pour Télépaèse. Bon là alors nous prenons vraiment le centre du village, on monte carrément sur la crête puisque nous allons arriver à Piazzalo. Piazzalo c'est un petit hameau, c'est une seconde petite place parce qu'il faut savoir que Santarebarada elle est constituée de plusieurs petits quartiers et là donc on va monter à Piazzalo dans 5 petites bonnes minutes, on va être sur place, voilà. Vous voyez comme quoi les rues sont un peu désertes parce que il est quand même tôt dans l'après-midi et la sieste apparemment elle a fait son devoir, voilà. Là vous voyez la place est en pleine restauration et bien ça va trouver quelqu'un qui pourra suivre notre parcours, voilà. C'est la place de l'Olmo. Et oui, il y a des gens qui restaurent un petit peu leur maison. Alors on va essayer peut-être... Non, on va essayer un petit peu de s'approcher là et voir un petit peu qu'est-ce que vous faites de beau, monsieur. Vous êtes du village? C'est-à-dire, je suis du village. Là, j'habite Marseille, moi, mais je suis originaire d'ici. Ouais, je suis né ici en 1941, je suis parti à l'âge de 27 ans. J'ai travaillé à Marseille et maintenant je suis à la retraite. Alors j'aspire à venir ici, voilà. Est-ce que ça n'a pas été un souci de quitter son île natale pour aller, disons, travailler à l'extérieur? C'était un crève-cœur, mais à cette époque-là, bon, il fallait bien travailler, il fallait bien vivre quelque part. Ici, à cette époque-là, le travail ne courait pas les rues, comme on dit. Et aujourd'hui, qu'est-ce que vous faites de beau dans votre retraite? Je bricole, tout simplement, je me laisse vivre, voilà. Mais qu'est-ce que vous faites? Parce que je vois que vous pensez, là vous faites un morceau de bois, qu'est-ce que c'est? Vous réparez nos portes? C'est un truc, voilà, ça va servir de porte-clés si vous voulez, voilà.
Je vais le présenter comme ça, je vais mettre des vieux clous pour accrocher des clés, simplement. D'accord. Et là où on est, là, vous êtes chez vos ancêtres ou Non, mes ancêtres, ils habitaient un peu plus bas. Là. J'ai connu les vieux qui habitaient ici, hein, je les ai connus. Oui, je les ai connus. Et vous faites partie vous aussi des grandes familles de Santa Barada? Ah oui, ma mère, mon père. Mon père était natif du Nio, lui, par contre. Mais ma mère, elle est née ici. Hein. Ma mère, ma grand-mère et mon arrière-grand-mère. Voilà. Alors, si on fait un petit peu le bilan des deux interviews que nous allons faire à présent, il y a beaucoup de Niolins qui est dans le village. Ah, il y en a pas mal, oui. Il faut croire que oui. Parce que c'est-à-dire qu'à l'époque, il y avait la transhumance, comme tout le monde le sait, hein, les bergers. Mon père était berger d'ailleurs. Hein. Il était berger, bon, il venait du Nio. Il venait ici au mois de septembre, et puis il repartait au beau temps, c'est-à-dire vers le mois de mai, il repartait au niveau. Voilà. Mais s'il y a de quoi quand même, il y a de quoi se distraire. Hein. Bon, la nature, on a tout ça, c'est bien ça. Hein. La qualité de vie quand même est agréable encore. Il ne faut pas dire le contraire non plus. Mais les journées sont pas trop longues en restant dans le village? Non, je m'occupe, oui, je m'occupe là. Voilà, je descends dans ma petite cave, je précore, voilà. Et puis après on joue au boule, et puis c'est bon. Après un petit pastis, c'est bon. Ah bon, voilà, j'attendais la suite. Mais dites-moi, et votre nom, come vi chiamate? Flori. Ah, c'est la famille Flore, oui, aussi. Voilà. Merci, monsieur Flore, Je vous en prie. et à bientôt. Là, on rentre vraiment dans le cœur du village. Ah, bonjour madame. Non faccia nulla, parla in corso perché ci capiamo tutti. No, c'è mica... No. No, mica questione. No. Chi fate in paese qui? E io? In paese che c'è di bello qui? E beh, io sono vecchia e me ne sto con casa mia. Guarda, Sì. adesso fare se può qui. C'è assai mondo in Piazzalò? C'è assai mondo qui in Piazzalò? L'estate. Yeah? L'estate no. E l'inverno quanto siete? L'inverno siamo tanti, non ci facciamo. No? Le case comprate sono tutte sarate. Yeah? Tutte sarate. Ah, mi figli. No, ma picchiate mica. No, tutto fa solo una télévision qui serait qui in Malagna. Ah bon? Et au sujet de ce reportage, c'est de faire connaître un petit peu les villages. Qui stanno un principiato per Santa Reparata, Oui. dopo va ad altri paesi. E beh, continuate. Yeah. Continuate. Yeah? Allora, vi ringrazio e a un destino. È un stione. È quello di Usumere. Allora, ma buona bere, bonjour. José. Allora, come siamo? Vabbè. Ah, andate poco per gli affari questi. Chi sono tutti questi affari? Sono i pinzuti. Spiegateci appena. Yeah? Chi c'è? Azzingano tutto. Attingano tutto. Poi non so bere qui, no? Si deve che state qui in piazzolo. Ehi. C'è sei mondo che sta in piazzolo, no? In questo momento no, c'è poco mondo. Ah, sto momento poi. Yeah? Cioè, l'ha giunto la bocca per queste vacanze. Ouais. L'ha giunto per chiunque. E chi poi io, l'inverno non è mica dopo tristo. Questo è un paese, no? Triste. Yeah. Ma abbiamo abituato. E poi. Ci acconciamo. Con- E che ci sta come scambiamento? Qualcosa che va marcato assai a voi? Che è stato come scambiamento? Pensate a dire, allora, prima c'era 6 animali, D'accordo. ma 6 pastori. Ah, ci so che io, i miei figlioli qua. Yeah. Sommeri ce n'è uno, so che io che io sommere. D'accordo. E poi donna si deve più o meno di nuovo ancora allora? No, io sono Santa Barbara. Ah, uno è Santa Reparata allora. E vostra casata com'è? Martini. Ah, i martelli sono di Santa Reparata, de Sush. Succede, Yeah. Martini. C'è quello a Forge, vabbè. Non conosci mica. Conosco. Allora, con Sumere che ne fate su Sumere allora? Chi fa su Sumere? Nulla. Non lavora più. Trovagliamo più, vabbè. Perché sono le legni. E basta. Ma avete quantunque un piccolo giardinello quantunque? Un giardino. E l'avete lontano? No, mi giro a raggio. Ah, vicino a Raggio. E non mica dopo dove, poi di falate, accusare. Come adesso la stagione voi di quest'anno? Perché per qui acqua ce n'è poche mica. Ah, la farei l'acqua d'ora. Se non piove in maggio o in giugno, che piove, quando piove, bisogna di piove. E fa non so quanto sto poco. È tutta sicchia. Voglio dire, tutte queste case qua. Tutte le case sono state compre per i forestieri o no? C'è qualche paesano che l'ha fatta.
fatta la sua casa, per un pagare sempre. E poi, visto tu, forastero, oh. Che sono parigini, c'era una sotto qui è parigina, tutti roba di noi pensuti. Hai da sai visto scambiamento in due paesi? C'è più Nemo. C'è più Nimo. Ci ne resta assai con tu che vecchi. Sai, sono morti, ma c'è sempre qualcuno. Sì. C'è sempre qualcuno, a parte da 70 anni, no? 70 anni. Ci sono sempre parecchi. Uomini e donne. Oh mio Dio, e a più anziana quanto va in due paesi? Ma va, A più anziana quanto va? 100 ci sono mica. 100 no, 93. 93. 93. La vecchia che sta a paese, girava forse questo. Ah, d'accordo. Abbiamo una certa Poli. Poi, ecco. D'accordo. Andiamo a bere su Sumere. E che anni ha a Sumere? C'era l'ormo per i tempi, si piava tutta la piazza. Ah, d'accordo. L'ormo si è seccato, abbiamo messo sulla riplatana. Ah, d'accordo. L'ormo si piava tutta la piazza, sarà sana. Ah, d'accordo. Vabbè, E per questo che abbiamo una piazza dell'Olmo, sarà tu. E che vuoi? Beh, qui tutte le case sono in train di arrivarsi qui. Le case antiche, facciano tutte le case sono rifatte. Tutte Qui rifatte. beh, c'è una vecchia casa così pronta a cascare. E voilà, è la sua Cristo. A sua resti. E è un po' un pericolo, no? Sta dietro a sorella, si becca a cordo, si fa che È tutta roba di spartimenti che si torna, voilà. È quello che ci dà appena. Boh, allora andiamo a bere su Sumere. Ah, cacciate? Allora cacciamo a Milo. Un bello sumerello, eh? Per me basta. E a me non consuma mica senza qui. Allora, e come si chiama questo sumere? Me i calci, no? No, Ah, mica mai questo. Facciamo mettere qui, facciamo mettere qui. E allora, qui c'è che è un imbasto tutto quello. vedo un basta. E come li facciamo sempre in imbasto o no? Sì? Ne facciamo più, ma a Moro prima facevano i caizzolani, facciamo più. Il y a toujours des maréchals Ferrand quand même, j'ai vu, non? No, Quelli che facciano i vani. no. E pare ce ne assai in corsi che tornano, di giovani che facciano... Ah, ma allora sono giovani che facciano Per i cavalli i assai. cavalli, mo non c'era più. E mo non c'era più. Facciano i cavalli e basta. I cavalli per prima E qui vedi Ma- giù ma dei tu suenti c'è- di qui, dei sumeri. a Tutti i mare, giorni. a mare la sera, ma come hai visto? E che avete come visci? Sono piaglia e quindi a Giovanni che non mi ha arrivato che stanno qua. Arriva qua. Tutta la vostra vita dunque siete stato pastore. Voi. Tutta la vita. E c'è stato gente che hanno ripiato da re vostro vio, no? E beh, sì, ce n'è uno. E assai benibile quantunque su travaglio o a c'è quantunque più aiuti per su travaglio. Ci sono le macchine per mungi e tutto. Non è più come prima, oh. È più come prima. Prima era più duro. Cioè a mungi a mano. A mano e là ci sono le macchine, oh. Dopo ci sono le masciare, mangiano, non si masciare, non si mette si muoiono. Boh, Joseph, io vi ringrazio e passando una giornata ora arriva là dunque in giardino. No, Mica subito. Voglio andare a pedalare. Faccio troppo caldo per sumere. Così. Merci, eh. Allora, cercate di fare ora a fare, vai. Merci. On va voir un petit peu le monsieur qui est en train de prendre le soleil. Allora, bonjour, come siete? Vabbè. Allora, che fate in paese? Che vuoi fare?
Siamo soli. Chi si basa? Triste, No, no. Mica triste. No, no. Allora, qui quantunque avete una bella vista quantunque qui, no? E poi la vista poi, lasciamo andare. Impeccabile. Come si passa in paese? Chi c'è come che avvenimenti che si passa in inverno? Così, nulla. Ci sono quantunque voce, no? E c'è, si gioca a buccia. Si gioca voce. Noi, E se no, voi si da ritirata voi. poi sono laterali. E che vous faisiez à l'époque? Forestieri. Ça pas forestier. C'è sai mondo chi te dei forestieri, no? Invece so, no. E chi vuoi qui siamo in due allora, ci troviamo in due, in che luogo? Dege. Qui si deve vedere. Allora, giungiamo di Piazza Lomo, fate vedere. Dunque, chi c'è torna come scorni che hanno un nome un po' più... La cappella poi ora. Fate in giro. Qui ci hanno fatto dunque, qui hanno arrivato dunque un parking e hanno arrivato a Fontana. A Fontana esistia. Oui. E l'hanno arrivata noi. Noi. Allora, ora, vi lasciamo, andiamo a bere a Tony, questi che ci ha da spiegare appena sta Fontana. Ah, oui. Se no chi c'è come... poco a fare. E questo nome com'è? Mariani. Marianne. Merci monsieur Marianne. Faites le paese. Alors là, on va s'approcher justement, comme je vous disais tout à l'heure, de la fontaine qui a été restaurée récemment. Et là, vous voyez donc un employé de la municipalité qui s'occupe de l'entretien et qui s'appelle Tony Savelli, qu'on ne le représente plus. Bonjour Tony. Bonjour. Alors, comment ça se passe dans le village? On pose toujours la même question, mais est-ce qu'il y a des anecdotes sur le village? Il qualche detto? E ci sono un po' dappertutto, come di tutti i paesi. Ne avete qualcuno in capo per dirci appena in tutte le paesi? A questi sono segreti. Per cosa si crede? C'è mica si crede quantunque. Noi abbiamo il nostro lavoro e qualche gente sono contenti, qualche gente mica, come di tutti i paesi. Chi facevano qui? C'era un tuo paese che viene a lavorare qui o va a un fiume. E dopo la Maria hanno arrivato tutto perché è andato tutto un pezzo. Ma qui chi c'è come commercio veramente che erano aperti all'epoca e che ora si sono chiusi appena? Qui sopra qui c'era un caro Fondacci, Gian Pasquale, che ora ha fatto la impresa con l'antica moglie di Laura Bissa. Dopo c'era un altro caro, era Francinello, e a Piedaso ritirata. C'è François Martelli che faceva una ria, che sono forti di avere una ria qua su, in cima al paese, a Arci. Ma un sarto dopo andare a bere, ma Francinello si occupa piuttosto di confraterna qua. E la confraterna di Santa Barata e si occupa assai di Sant'Antonio. C'è i confraterni di Santa Barata o no? C'è anche, a me mettere in piazza. Ok, allora faremo la prossima volta quando faremo un'intervista con voi. E se no, a tutto il mondo si manda sul paese non è mica morto, quantunque c'è un mondo che circola, c'è quantunque più di 850-900 persone in paese. Come si passano le attività qui? Qui c'è un po' di veste l'estate e poi ci sia anche un mese. È un paese che bugia assai per la gioventù e spero che continueremo sempre così. Allora, la gioventù si mettono in ballo giustamente per fare tutte queste manifestazioni o allora sono abbastanza, si ritirano appena e ci sono sempre gli anziani che sono davanti? Ci sono anziani che sono davanti, si rimettono in ballo quando ci sono le viste, dopo compiere le viste, sabato santo non c'è più nulla. E se no perché c'è un gioco di voce, ma se no chi è che piace assai qui? A parte i guari, chi c'è che piace assai? Io con il pasticcio io assai, che sai. E io con la buccia la sera, in piazza qua io pensavo a Iscia. Se voi fate da qui a un quarto d'ora io con la buccia. Ça va dov'è? Ci sono assai, sto de berri, ma mica lasciate come proverbio. Beh, per esempio una volta erano 4 di Uganda da me, a 51, fa 51, e ce n'erano non ci sortiamo che contai da una banda e dall'altra. E conta che ti conta, dice 48, non ci vengo mica. E non ci vengo mica. Erano 10 minuti là, ce ne faceva spesa ai bei. Io ne ho 51 e di qui ce n'è parecchi a fare. Voi avete fatto domani, non vi presentiamo più, avete fatto tutta la vostra carriera della canzone. Vous avez été les piliers de la chanson corse, il faut reconnaître, entre l'écriture et la musique.
Aujourd'hui, vous vous êtes retiré de ce monde-là ou vous continuez? On peut dire qu'on n'est plus dans le coup, qu'on n'est plus retiré, qu'on est retiré, mais pas des deux pieds, tu vois. On a encore un peu la tête là-dedans, mais ça devient difficile. E che vi piace quando sentite queste canzoni cantate per i giovani o destra? Piace, ci faccia piacere. Assai piacere di sapere che c'è certi giovani che cantano, o manco continueranno a continuare a essere. Desiste, surtout. E come tutto il mondo gli ho posato questa questione, in paese come si passa la vita di un paese in inverno? A conto mio si passa in incanto, ma quando uno è giovane è forse un po' più difficile. Oggi hanno tutto per bugiarsi, per andare a fare. Allora, io non ti posso mica parlare della vita che li facevano i giovani, ma mi pare che gli stessi non è. Anche un gruppo. E per dirla franca, sarebbe anche meglio ogni tanto che li poi se non scappassero un po' guardando, mica per imparare via, ma per imparare certi affari che qui cominceranno forse mai. E chi mancherebbe in paese giustamente per rimettere un po' l'ordine tra diciamo, gli anziani e i giovani, per fare imparare appena su che li facevano anziani e vedi che facevano dei tempi? Pensate che comunque c'era qualcosa di più rispetto e più cultura? È un altro affare, amico mio, ma di che ci vuole a fare? Ci vuole il primo luogo, è stato mica a piacere, prima luogo ci vuole cacciare la televisione. Adesso forse che rinasceranno i vecchi. Ma come pensare questa? Non la puoi mica pensare. No, ma giustamente, no, abbiamo fatto questa televisione per poter riscontrare un mondo più mica che guardano le scene come l'altre. Noi proviamo a essere differenti dall'altro. Non la guardiamo mai, ma tutte le sere tutto il mondo è inforcato così e guarda la televisione. Chi da addormentarsi? Il primo io e cominci, guardo, non sto andare là, dormo. Ma certe volte ho provato a resistere un sonno, ma Ça vous sert un peu de somnifère, c'est ça? Ah oui, souvent, souvent. C'est le premier sommeil, le meilleur, où j'allume mon fauteuil et debout. Enfin, pourquoi, tu sais, il faudrait d'abord la volonté, ça. Qu'est-ce que c'était l'éveil? C'était des parties de rigolade, hein, où on taillait un peu tout le monde. C'erano affari di magagna. Ah, ça, oui. Perché i magagnoni ne mancano mica in paese. No, non mancano mica, oggi ne conosco mica troppo. Il mondo si è scantato un Ils po'. sont assez soupolés maintenant, les gens, non? Je sais pas. Ils résistent peut-être moins à la magagne, peut-être. Je sais pas. Ça dépend des caractères. Puis c'est toute une éducation, ça, hein, à Magagne, mon ami. Et puis il faut avoir le talent pour faire ça. Oui. Or, comme personne ne pratique plus cet exercice, alors évidemment, c'est souvent mal pris. Moi, je m'ennuie vraiment pas. Je suis un amoureux du bricolage. Je fais n'importe quoi. Je démonte, je remonte. Des fois, je jette. Je sais pas comment. Le doigté donc, que vous avez eu dans la guitare et la facilité, aujourd'hui, vous le mettez dans la pratique, dans le bricolage. Je reste toujours fidèle à la guitare. C'est vrai que le bricolage m'aide beaucoup à passer les journées agréablement, ce qui fait que je m'ennuie. Mais j'ai besoin aussi d'un contact avec le voisin. J'ai besoin. Quand j'avance un peu en âge, alors j'évite, ou plutôt j'hésite à aller les retrouver tous les soirs parce que, immanquablement, hein, on fait peut-être quelques petits excès et c'est plus trop de mon âge. Alors, je me reste, comme on dit, me reste en case. Voilà. Et puis en plus de ça, il faut, même si ça fait un peu râler, les Corses en principe ils accueillent bien. Hein. Même si on a perdu quelques repères, mais l'instinct est toujours là quand même. Hein. On n'est pas, on aime les gens. Enfin, je pense. Hein. On est vraiment une terre d'accueil. Ah, moi je crois que oui. Quand je dis je crois, je suis intimement convaincu. Reste à mettre de côté il y a toujours des dérapages. Dominique, merci de cette interview pour Télépaese. Eh bien, on vous souhaite quand même bon vent pour la suite du bricolage et pour la musique surtout. Et merci quand même pour tout ce que vous avez fait pour la Corse et les Corses. Je reste dans la musique, mais sans
plus y penser comme avant. Ça reste vraiment quelque chose de personnel. J'ai toujours dit, le jour où je serai fatigué de faire ce métier comme ça, que ça deviendra une servitude, je ne le ferai plus. Par contre, pour mes amis, je suis toujours disponible. Donc je comprends bien, jusqu'à présent vous avez fait plaisir aux autres, aujourd'hui vous faites votre propre plaisir. Absolument, on peut dire ça comme ça. On va terminer avec ce mot-là. Merci. Merci. Et alors, bon vent. Bon, restano quelques boies. Vous voyez, comme vous pouvez remarquer, il reste encore des caves qui sont désaffectées. Voilà. Et là, comme je vous disais, on monte vraiment en haut du village. C'est quand même une montée raide. Comme vous pouvez voir, c'était à l'époque des chemins qui étaient pratiqués par des charrettes, des ânes. Et aujourd'hui, on fait passer des véhicules. Et c'est pour ça que les rues sont très étroites. Comme vous pouvez constater là, l'artisanat ne s'en meurt pas, puisque c'est quand même dans le monde rural, et vous voyez que vous avez une ferronnerie vraiment artisanale. On va essayer de rentrer et voir un petit peu comment ils créent ces produits. Alors là, vous voyez quand même tout le travail que ça donne pour créer vraiment un produit fini. Là vous voyez les gens qui travaillent vraiment. José Savelli, bonjour. E assai che fate questo mestiere? Ah, io personalmente sono una 15 anni. 15 anni. E, E avete principiato come qui? avanti facevo pastore e dopo non rimane mai e François Martini, mio padrone, mi ha impiegato e abbiamo imparato con lui. Allora, ci poteva bere appena su che provate con un faro, su che si può fare con un faro? Abbiamo solo bene, abbiamo una poca a fare qui, vi mostro subito. Allora, parliamo appena qui. E ci spiegate appena come si fa, non c'è mica saldature qui. Allora qui è un lavoro senza saldature, un motivo di un cadro di Ameria per Ameria Galvi, è un motivo che non abbiamo per noi così. Partiamo da un principio e poi la miglioreremo per il Stato, guarda come si dice. Ma quando principiate un motivo così, lì dipende come? Incominciando a lavorare o allora avete già una base per poter fabbricare a fare? No, non mica cosa, principiamo partiamo da un'idea e poi tutto un lavorando la miglioreremo. E il mondo è contento così. Per esempio qui avete certe misure e per rapport alle misure poi fate un disegno su che avete produce in piazza. Ah sì, secondo la misura che diciamo sicuramente. Ma il cliente quando viene qui non ha mica idea e chi fa? Dopo si scopre ciò che da casca dopo. Il cliente siamo così, abbiamo già lavorare che abbiamo fatto e per rapporto a ciò che noi abbiamo, o gli piace o non gli piace, ma fa un po' più il mondo è contento. E sul lavoro qui, come è giunto a diventare così? L'avete inventato voi e come si passa da fare? Qui siamo, tutto ciò che è fatto qui è inventato a noi non abbiamo né libri né nulla, abbiamo così di giardino, così, so che lo E avete fatto scuole per fare tutto questo fare, per lavorare così? No, io non ho fatto scuola nulla, ma il mio padrone, François Martini, così ha fatto le scuole. Cioè sei in pratica, quanto giorni per fare un mestiere così? Per fare un mestiere di varaggio ci ha contato manco 8-9 anni per essere formati bene, per essere formati abbastanza bene. E c'è 6 giorni con tutti che si mettono al suo mestiere o no? No, amorosamente sono pochi. Non abbiamo molto assieme i giorni. Ma chi è duro? È un mestiere duro o cosa? È un mestiere abbastanza duro, ma è un mestiere che piace, cioè che lo piace, è come tutto, ma amorosamente non voglio tanto solo, sono pochi, i giorni sono pochi. E un varo si trova meglio l'inverno o l'estate? Un varo, una volta è caldo, si trova meglio, si sta come inverno, ma l'estate è fredda e l'inverno è caldo, come si dice qua. E qui c'è un tavolino, no? Si entra in un tavolino qui. E dopo che c'è adesso, un pezzo di varo o adesso un vetro? Allora qui è un tavolino che abbiamo fatto e il cliente qui ha da mettere un vetro, ma ci sono che mettono un marmo, ci sono che mettono un legno di castagno di preferenza. C'è 6 vetri, tutto vetro, perché il vetro si vede il varo, un marmo e un legno piatto un po' il varo.
Che voi è assai gustoso di può intrattenere un faro o è più facile un legno? Boh, è una questione che poi è dipendita un faro, ma ci vuole più tempo in tuo faro o in tuo legno? No, un varo ci sono i brutti, come che sono buoni, o teletrattato dura un'eternità. Come se lei all'acqua e venti, non gli va già nulla. E chi vi va già voi di lavorare in paese? Perché siete due paese voi? Io sono di qui, sono paesano, come si dice, e trovo un tiro del mio paese, poi devo scianzare un padrone è un bravo uomo, siamo d'accordo, siamo come fratelli, sono anche un tirato io che sono di famiglia. Qua. E mi è mai giunta l'idea di imparare gli altri giorni, diremo che chi sia, chi vorrebbe più tardi, a dargli qualche consiglio? Avrebbe piacere ci fossero i giorni, ma come non guardano sopra, sono pochi. Ma non ci fosse qualcuno che venisse, ci sono che sono giunti, sono stati in pochi giorni, impara appena, ma dopo sapere, trovo un mestiere un po' culo, trovo un mestiere di. E parla già appena del paese, come si passa la vita di un paese per rapport alla villa? La vita dei paesi ha un altro spirito per rapport alla vita di radio. Ci ritroviamo molte sere in caffè, ci vediamo questa contrada, parliamo di caccia, in tempo di caccia. Come la vita del paese, come tutti i paesi di corsa, penso che saranno tutti gli stessi. Un nostro Santa Barada è un bello paese su Maragna. Vi ringraziamo così, buona giornata a voi. Alors là, on vient de quitter la forge de chez Martelli et on rentre vraiment dans le cœur du village, là vraiment où il y a la vie vraiment du village. Et là, vous allez me suivre et on va voir un petit peu tous nos personnes âgées et on va essayer de voir un petit peu de voir ce qu'ils font de leur belle journée. Bonjour, monsieur Guidigeni. Bonjour. Allora, che fate in questa confraterna? E che facciamo? Facciamo le cose per la Sebanazanza, per una risanza, facciamo a Ranisola. Abbiamo fatto le sommene di Croave e c'era abbastanza mondo quest'anno. E come è giunta questa passione? È la passione, gli antichi hanno fatto, noi abbiamo rinnovato le cose prima. Sono gli antichi, I giovani ne facevano più? E per cosa ne facevano più? Sono giovani, qui da noi, un luogo così, la Settimana Santa si fa. E c'è stato un mondo più che la perché la c'è un mondo di mica contati, ma c'era più mondo che lasci anni, perché chissà non c'era mica curato. Non sto curato è malato, è partito e c'è quelli l'isola che bene, ma bene mica regolarmente. L'abbiamo mandato se lui aveva a fare l'isola, lo era in lisanzo, ma non c'è mica curato, non è mica tempo che andava a fare l'isola. Allora noi ci siamo fatti insieme e li abbiamo insacurato e c'è passato un incanto. A parte voce, chi fate quello? Di qui. Qui. Qui il paese si spegne, va niente a fare e tutto il mondo se ne va all'isola. Anche pure a Bucci. Prima io a Bucci qui ci amusiamo. Eravamo solamente a 18 a Bucci. Solamente a 18. Questa è la che contate sempre io. Giocavamo così senza soldi, radio, mica come all'isola. Ma qua se ne va, ce ne va all'isola. C'è qualche detti di non so io. Sapete che con te si parla di tutto. Si parla di tutto. Ma non ci litighiamo mai. Muoviamo, ma non ci litighiamo mai. Ma si parla di tutto. Di mangiare, di caccia per esempio. Quando avevo tempo di caccia si parla di caccia. Boh. Tempo che c'era la politica se ne parla, non si parla che politica. Allora, e voi che fate? Io sono ritirata, provetto è ritirata,
e quelli che vogliono lavorare, li lavorano, vivono come me. J'ai fait carrière dans l'armée, hein, et je suis content de moi. Et je suis fier d'être français et corse, corse d'abord, et français en général. Hein. Et vous, c'est quoi donc vos activités disons, en tant que retraité, je dis comment vous passez le temps au village? Le temps au village, je marche un peu, je prends un livre et je lis. Hein. Et je lis le matin, tous les matins, je lis le journal. L'actualité. L'actualité. Si ça me fait plaisir, certaines choses, ben, je les mets en valeur. Et si un jour dans le village, comment vous verrez le village un jour pour qu'il y ait beaucoup plus de gens qui se rassemblent, qui puissent discuter? Comment vous voyez le village? Ça c'est autre chose, ça. Hein. Il y a beaucoup de choses qui changent là-dedans. Là. Le village, dans 30 ans d'ici, parce que je ne serai plus, moi, c'est certain. Hein. Je suis affirmatif que je ne serai plus là. Au paese c'est tutti fristieri, non parlo mica di stranieri, tutti fristieri. Sapete che lui fristieri, sono mica stranieri, ma sono mica antichi. Un po' c'est tout. Et ça, c'est dû à quoi? Peut-être on laisse les maisons un petit peu trop fermées l'hiver? Non, on a la mode. Ma chi è la roba di spartimenti a fare così, Tano? Non è mica spartimenti. Ah bon? È sicuro. Allora diciamo che i corsi non possono mica comprare. Una 700.000 euro. Oggi. 700.000 euro. Dico mica un nome, attenzione. E poi, monsieur, qualche parola in tuo paese, ditemi qualcosa. Beh, qu'est-ce que je vous dis? Qui bagay? Si sta bene, Santa Barada, a bloghi tutto il mondo gioca a comprare, tutti quelli che vengono a sto. Allora io sento che si sta bene. Per cosa hanno detto a vista in tuo mare, no? Ma no, è per cosa è bello paese. E niente, ci sta un montiere, niente da quelli che vengono da Strosso a Reggio di Ue. Allora ça fa già sai. Vous aussi, donc, vous êtes à la retraite et je pose la même question que le monsieur qui est à côté de vous. Qu'est-ce que vous faites de vos journées dans le village? Est-ce que c'est pas trop ennuyeux de rester dans un village ou vous allez au contraire aller vers la ville Île-Rousse pour faire vos emplettes? Je sais pas comment est-ce que vous faites. C'est paradoxal, mais les journées passent vite. Hein. Le matin. Même à la retraite. Même à la retraite, surtout à la retraite. Et le temps passe vite. Le matin, il y a des activités bien déterminées. Et puis l'après-midi, il y a d'autres activités, ne serait-ce que de venir se retrouver là. Plus ou moins, on est tous parents là. Alors. Alors, pour notre première d'Impassendo, donc à Sant'Are-Barase, on va choisir ce village. Sachez que notre émission continuera dans d'autres villages pour connaître un petit peu les habitants, leur histoire. Et on vous donne rendez-vous donc pour la prochaine émission. À la caméra, bien sûr, comme d'habitude, c'est Orso et moi-même, donc pour essayer d'aller vraiment à l'encontre des gens. Merci et soyez fidèles à Telepaese.